Siamo ritornati, Varga e Gioia! Mother, father! Non puoi dirlo forte, Samir! Mother, father! Gli italiani vi piscio in bocca! Father, mother! Rap, rumeo! Ti uccido sui testa, ti rubino la vita! Bastardo! Vedi, io sono rumeo perché sono dei roma! Se vedo una donna io gli strappo per i zoma! Non faccio quando fumo la mia roba! Questo quando incuro la mia donna! E questo quando Remus lo perdona! Questo dico sempre! Remus, Samir, Giuseppe, Snoop Dogg, www.romania.org Io, Samir, io non ho dormito! Una settimana, quattro ore, sei minuti! Come mai? Cazzo sembra d'arco ma non è! Ma che è? Cazzo servo a darti allegria! Ho capito! Quella che ti dà tanta energia! È bianca non stanca! Costa e gusta! Cazzo quella cosa è che ti dà in una busta! Quella cosa che si sniffa! Ah, ho capito! Cazzo io lo smercio! Cazzo me ci spaccio! Con il deformamento, con tureppe e ci addormento! Questo è il fancrumen o cazzo altro che il romano! cazzo il Powers 저도 mu com'ンビu, con il romano! Mi fita non hanno un treballo per ai utilizare! Cazzo il nous ma l'amorare!